Bene, questa è la giornata della scienza. Come sapete, ci occupiamo tutte le domeniche mattine dei festival da 19 anni di Vicino Lontano di scienza, ma poi ne parleremo ancora. Abbiamo dato questo titolo Scienza, Potere, Società. E vi dico subito che questo incontro si tiene con il sostegno della farmacia Antonio Colutta. A parlare di questo tema abbiamo qui sul palco Guido Barbuiani, genetista, scrittore, docente dell'Università di Ferrara. Ha scritto un memorabile saggio che è stato recentemente ripubblicato, L'invenzione delle razze. E l'ultima sua pubblicazione del 22 dell'anno scorso è Come eravamo. Abbiamo poi anche Giovanni Boniolo, professore di filosofia della scienza e Medical Humanities all'Università di Ferrara, che ha scritto, pubblicato nel 21, citiamo soltanto l'ultima. Vi ricordo tra l'altro, approfitto per dirvi che tutti i libri dei nostri ospiti sono qui in vendita nel nostro bookshop. Molti, punto, discorso sulle identità plurime, quindi un dialogo molto fecondo. In collegamento abbiamo, purtroppo non ha potuto raggiungerci, sapete che ci sono grossi problemi di traffico ferroviario in questi giorni, Gilberto Corbellini, epistemologo, storico della medicina e bioetica alla Sapienza di Roma. Cito le sue ultime pubblicazioni, Nel paese della pseudoscienza e l'ultimo, La società chiusa in casa. Potete ben capire a cosa allude. A moderare questo incontro è Michele Mergante del nostro comitato scientifico, professore di genetica all'Università di Udine, accademico dei Lincei, direttore scientifico dell'Istituto di Genomica Applicata. Grazie e buon ascolto. Buongiorno a tutti, ringrazio innanzitutto Vicino e Lontano per questa continua attenzione ai temi scientifici e a come la scienza si interseca con i temi sociali, economici ed umanistici. E oggi parliamo di un tema indubbiamente complesso. Io fra l'altro mi sento un po' fuori luogo fra cotanti ospiti che sono molto più esperti di me in quello di cui andremo a discutere. Dicevo, un tema complesso perché il rapporto fra scienza e potere, se la scienza sia un potere, quale sia il potere della scienza, è un tema che meriterebbe una discussione ben più approfondita. Nel 2016 la Società Europea di Storia della Scienza ha dedicato proprio al tema scienza e potere, scienza come potere, tutta la sua conferenza internazionale e ha coperto questo tema in 3 giornate. Noi ovviamente non staremo qua 3 giornate, cercheremo di concentrarci su alcuni punti con un'attenzione particolare a quella che è la realtà della società italiana. Volevo iniziare ricordando uno dei casi storicamente più eclatanti e anche uno dei primi casi di rapporto difficile fra scienza e potere, ed è quello di Galileo Galilei. E vi leggo alcune frasi prese dal famoso testo di Bertolt Brecht, Vita di Galileo. Che scopo si prefigge il vostro lavoro? Io credo che la scienza non possa proporsi altro scopo che quello di alleviare la fatica dell'esistenza umana. Se gli uomini di scienza non reagiscono all'intimidazione dei potenti egoisti e si limitano ad accumulare sapere per sapere, la scienza può rimanere fiaccata per sempre ed ogni nuova macchina non sarà fonte che di nuovi triboli per l'uomo. E quando con l'andar del tempo avrete scoperto tutto lo scopribile, il vostro progresso non sarà che un progressivo allontanamento dall'umanità.
tra voi e l'umanità può scavarsi un abisso così grande che un giorno ad ogni vostro eureka rischierebbe di rispondere un grido di dolore universale. Come capite sono considerazioni che, sebbene inserite nel contesto del Seicento, sono ancora molto attuali e direi che da queste considerazioni possiamo prendere spunto per iniziare la nostra discussione. Quello che vorrei fare con i nostri 3 ospiti è iniziare discutendo sul tema qual è il potere della scienza, e quindi vorrei sapere da voi come possiamo definire qual è il reale potere della scienza e se sia giusto o no considerare la scienza un potere. Come sappiamo, e l'abbiamo visto anche negli ultimi 3 anni caratterizzati dalla pandemia da Covid-19, nella società ci sono timori di uno strapotere della scienza. Sono questi giustificati oppure no? Ci si chiede se gli scienziati debbano autoregolamentarsi ponendosi dei limiti. Il tema, ad esempio, è molto attuale oggi in merito all'intelligenza artificiale. E l'altra grande domanda è se la scienza è infallibile oppure no. Prima di dare la parola ai nostri ospiti, volevo ricordare che quello che è stato il pioniere della sociologia della scienza, che è Robert Merton, all'epoca aveva definito degli imperativi istituzionali della scienza che venivano identificati con l'acronimo CUDOS e stavano per comunitarismo, universalismo, disinteresse, originalità e scetticismo sistematico, che vuole dire che la conoscenza deve essere accessibile a tutti, che tutti possono fornire un contributo al progresso della scienza, che questo contributo deve essere fornito non perseguendo interessi personali, che la produzione di conoscenza deve essere nuova e non banale, e infine che scetticismo nella comunità scientifica non vale l'ipse dixit, ma tutto può essere discusso, deve essere discusso e poi deve essere verificato. Sembrerebbero dei fondamenti sui quali non si può non concordare, anche se poi negli anni più recenti gli sviluppi che ci sono stati, in particolare con l'ingresso del capitale privato nella ricerca scientifica, hanno messo in discussione. Ma partiamo da qua. Guido, ogni tanto sembra che l'opinione pubblica si aspetti che la scienza ci deve dare risposte definitive. È corretto oppure no? E questa è stata una caratteristica, ad esempio, del Covid. È stato contestato il fatto che gli scienziati un giorno abbiano detto una cosa e dopo un certo tempo abbiano cambiato la visione. Sì. Ma io sento malissimo, non so se voi sentite bene, altrimenti... No, loro sentono. Loro sentono e noi no, benissimo, allora. Se c'è qualche equivoco sarà dovuto a questo. Beh, intanto grazie per l'invito, bellissima la citazione di Bertolt Brecht, che rimanda soprattutto all'etica della scienza, no? Quello che deve fare uno scienziato per sentirsi in pace con se stesso e col mondo esterno. Naturalmente no, la scienza non ha delle verità assolute, non ha delle certezze. Chi è in cerca di certezze forse farebbe meglio rivolgersi alla religione o a altre forme di conoscenza. Però la scienza ha un metodo che permette di restringere il margine di incertezza. Questa secondo me è la cosa su cui dobbiamo essere chiari noi e che va compresa. Cioè, se non siamo in grado di dirvi che cosa è vero, e non siamo in grado di dirvi che cosa è vero, per tutta una serie di motivi che se volete approfondiremo, siamo però in grado di dirvi che cosa è falso. Se io dico che la forza di gravità attira gli oggetti verso l'alto, con un esperimento molto semplice, e prego Giovanni Boniolo di ridarmi l'oggetto dell'esperimento, ridammelo che viola. Questo è il ruolo del cosiddetto assistente. Se ne trovano poche di penne di questo colore, con questo semplice esperimento posso confutare la teoria della gravitazione di Barbuiani e buttarla da parte e nessuno la potrà più resuscitare. Ma qual è la teoria vera? Ha ragione Newton, ha ragione Einstein,
ha ragione la meccanica quantistica, e questo è tutto un altro discorso ed è più complicato, però sicuramente non ho ragione io nella teoria che vi ho appena formulato. Questo processo di verifica sperimentale delle cose che diciamo e allora riduce il margine di incertezza. Nel caso di cui parlava Michele un attimo fa, il caso del Covid, si è realizzato uno dei non pochi cortocircuiti tra esigenze contrastanti. Perché se la scienza ha bisogno di tempo per sperimentare, per raccogliere dati a sufficienza, nel momento dell'emergenza Covid tutti quanti, compresi noi che siamo qui a parlarvi, invece sentivamo un bisogno, prima di tutto psicologico forse, di sicurezze, di punti di riferimento certi che non potevano esserci. Forse con l'errore della comunicazione scientifica in quel momento, da parte di chi andava in televisione, di chi scriveva nei giornali, è stato proprio di non mettere in chiaro da subito i limiti della nostra capacità di analizzare un fenomeno di formidabile complessità perché c'entravano il virus, il suo RNA, le sue mutazioni, c'entrava la diversa sensibilità di ciascuno di noi al virus, per cui persone colpite da virus con la stessa carica hanno avuto dei sintomi gravissimi oppure quasi nessuno, c'entravano una serie di fattori ambientali perché sappiamo che i livelli di inquinamento provocavano un innalzamento dei casi gravi di Covid. In tutta questa complessità era chiaro che non si poteva uscire con delle direttive univoche che non sarebbero cambiate. In Inghilterra, tanto per parlare di un paese con una reputazione, una tradizione scientifica molto elevata, in tutta la prima fase dicevano non importa mettersi la mascherina, ma mettetevi i guanti assolutamente. È ora una malattia respiratoria, ma in Inghilterra hanno dato questa direttiva. E io credo che con particolare forza nel nostro paese, ma anche in Germania, gli errori di valutazione, le previsioni che a distanza di 15 giorni si sono rivelate inesatte, abbiano creato una generale sfiducia, proprio perché l'attesa era molto elevata, proprio perché ci si aspettavano delle risposte definitive, che poi condotto ad una risposta estremamente violenta, estremamente brutale, nel fenomeno che abbiamo chiamato dei Novax, e che ancora una volta metteva insieme delle considerazioni di natura più propriamente scientifica, non ci avete preso, non ci avete dato le indicazioni giuste, insieme ad un comprensibilissimo malessere sociale, perché tutti procedevano a spanne in quel periodo e molti errori sono stati fatti, e ha portato ad un discredito, io credo, nel nostro Paese per le competenze scientifiche. Un discredito però per il quale, mi sentirei di aggiungere, l'opinione pubblica era già abbastanza preparata, cioè l'idea che la scienza sia largamente operata da gente che ha un progetto in testa, che non te lo dice e che opera per il proprio tornaconto o il tornaconto di una impresa che ci sta dietro, questa idea in Italia è parecchio diffusa. C'è qualcosa di vero, naturalmente, non è del tutto falsa una lettura di questo genere, ma certo non va bene come chiave di lettura complessiva dei rapporti fra la scienza e il cittadino. Grazie. Gilberto, buongiorno. Ci dispiace che tu non possa essere qua, ma siamo fortunati. Anche a me. Siamo fortunati di averti comunque collegato online. È stata una giornata incredibile. Senti, in cosa consiste il potere della scienza? È giusto parlare astrattamente di scienza o dovremmo più parlare di scienziati? Sì, poi ho sollevato delle domande che sono abbastanza complicate, ovvero che non è facile rendere in poche parole. Allora, per quanto riguarda il potere della scienza, io non riesco a trovare un tipo di caratterizzazione migliore di quella di Francesco Bacone alla fine, diciamo, del Cinquecento, e poi ripresa anche da altri che erano gli iniziatori della scienza moderna, quando parla dice che il sapere è potere. Allora, per lui sapere voleva dire avere la capacità soprattutto di controllare i fenomeni e quindi di riuscire ad allestire delle analisi, delle esperienze che eliminassero quelli che lui chiamava gli idola e che noi oggi potremmo chiamare i bias cognitivi. La cosa interessante di Bacone è che aveva capito tantissimo già di come, diciamo, delle difficoltà che avrebbe avuto la scienza o la ricerca scientifica a farsi capire dall'opinione pubblica, dalle persone, le quali ovviamente non
non mettono normalmente, non hanno l'esigenza normalmente di mettere sotto controllo i bias di conferma e tutta una serie di altre inclinazioni a pensare in modo, diciamo, scientificamente distorto. Chi ha ripetuto un po' questo concetto in una chiave molto più moderna, tu lo ricorderai, è stato Jacques Monod. Jacques Monod addirittura parlava di un'etica della conoscenza scientifica. La sua idea era che la scienza diciamo, dei suoi anni, nell'ambito della fisica, ma poi soprattutto della biologia molecolare, stava distruggendo il mondo, diciamo, con tutto un insieme di credenze verso cui guardavano e a cui si sono sempre affidate le persone, e questo avrebbe avuto delle conseguenze tragiche per la scienza, secondo Monod, perché avrebbe creato delle reazioni negative nei riguardi della scienza che appunto smontava le visioni antropocentriche, antropomorfiche del mondo che sono prevalenti nella società. E lui pensava che l'unico possibile risposta che la scienza poteva dare era di fondare un'etica della conoscenza scientifica a partire dal postulato dell'oggettività, e potremmo dire non raccontar balle, insomma, cioè dire le cose sempre come stanno, e se noi diciamo sempre le cose come stanno come scienziati, a quel punto anche nella società ci si renderà conto, diciamo, che siamo eticamente corretti, eccetera. Dopodiché, diciamo, quindi i rapporti tra scienza e potere cambiano inevitabilmente. La scienza, secondo me, che è già un'astrazione, quindi non esiste, esistono solo gli scienziati, la scienza esiste nei trattati e nelle attività neurali dei ricercatori che mettono in moto esperimenti o che fanno una serie di attività per fare quello che faceva vedere Guido poco fa, insomma, quindi comportamenti, visti anche come comportamenti. Il fatto è che questa, diciamo, tendenza, secondo me, al prevalere degli scienziati, cioè il fatto che gli scienziati sì sono l'unica realtà vera che esiste, perché la scienza è un'astrazione, ma poi le dinamiche economiche, sociali, le ramificazioni in cui diciamo, la ricerca si è diciamo, articolata, hanno fatto sì che diciamo, la percezione pubblica della scienza sia diventata sempre più confusa. Io non credo che la scienza continui a mantenere potere, perché secondo me continua a essere il miglior strumento che è stato inventato dall'evoluzione culturale per spiegare i fenomeni parzialmente, provvisoriamente, migliorando continuamente diciamo, quelle spiegazioni che è possibile dare, sviluppando sempre nuove metodologie e strumenti per controllare, falsificare le ipotesi e anche poi per mettere a disposizione, come sappiamo bene, sulla base di queste conoscenze, delle tecnologie che consentono di fare cose che non erano anche nemmeno immaginabili neanche 50 anni fa, cioè sequenziare genomi a delle velocità diciamo, incredibili, a dei costi abbordabili, fare della medicina di precisione, cioè fare appunto il caso pandemia, ne potremmo parlare a lungo, ma è un caso di successo formidabile della scienza, cioè se i tempi diciamo, della psicologia sociale sono quelli appunto che vogliono immediatamente la risposta, arrivare dai 9 mesi dal sequenziamento del genoma di SARS-CoV-2 ad avere il commercio dei vaccini efficaci è qualcosa che le persone neanche riescono a immaginare, perché le persone non hanno idea di cosa c'è dietro a ricerche come queste, ma le persone tendono poi, quando c'è la scienza, appena hanno la possibilità di costruirsi una bella teoria del complotto. Sull'intelligenza artificiale, cioè, è facilissimo, ma chi capisce l'intelligenza artificiale? Chi la capisce veramente? E quali sono le basi metodologiche, teoriche, quali tipi di intelligenza artificiale ci sono? No, però noi stiamo discutendo, insomma, abbiamo bloccato ChatGPT, stiamo discutendo sul fatto che appunto, siccome uno scienziato si è dimesso da Google e dice che veramente l'intelligenza artificiale è una minaccia per il futuro dell'umanità, allora tutti quanti discutiamo di quello piuttosto che provare invece ad alfabetizzarci un po' su questo fenomeno, che tra l'altro è un fenomeno che sta avendo, come tu sai benissimo, che nel tuo campo sta avendo un impatto formidabile in medicina nei prossimi anni, avrà un impatto straordinario, secondo il mio parere.
E quindi certo ci sono sempre stati dei problemi, ma c'erano dei problemi insomma anche ai tempi in cui si sperimentavano i primi farmaci. Pensiamo a quanti morti ci sono stati nelle sperimentazioni insomma, delle prime chemioterapie all'inizio del Novecento, ma fortunatamente secondo me oggi siamo molto bene attrezzati con degli ottimi diciamo, filtri etici e con degli ottimi controlli per evitare che questi scenari diciamo, apocalittici si possano mai realizzare. Grazie. Giovanni, Guido ha accennato al fatto che oggi parte dei problemi della scienza derivano dal fatto che ci sono in gioco interessi, quindi, ad esempio, quindi uno degli imperativi istituzionali di Merton, il disinteresse, sembra almeno in parte essere venuto meno. Allora, sono ancora attuali questi imperativi oppure oggi la scienza procede in maniera sostanzialmente diversa, in base a logiche nuove? Ma cioè la ricerca scientifica, a quella che noi adesso chiamiamo ricerca scientifica, è sempre stata legata al contesto culturale in cui veniva fatta. Non è che Newton fosse immune o che Bacone fosse immune da ciò che all'interno della società gli veniva dato. Quello che noi adesso abbiamo di diverso è una diversa riflessione su che cosa sia scienza. E la cosa sorprendente è che la riflessione che adesso viene fatta su che cosa sia scienza molte volte viene lasciata agli umanisti. Invece prima della seconda guerra mondiale la riflessione sulla scienza, soprattutto non solo la riflessione sulla scienza, ma anche il modo in cui la scienza veniva non fatta ma scritta, era completamente diversa. Prima della seconda guerra mondiale qualunque scienziato scriveva pressoché nella sua lingua. I francesi scrivevano in francese, Lorenz che era olandese scriveva in olandese, i tedeschi scrivevano in tedesco, gli inglesi eccetera eccetera. Con la fine della seconda guerra mondiale tutto quanto questo è stato cancellato anche la possibilità di avere riviste diverse. I lavori di Einstein del 1905 sono stati pubblicati a Annalen der Physik. Annalen der Physik praticamente adesso è una rivista di fisica di seconda importanza. Poincaré pubblica nel 1906 un saggio bellissimo che si chiama Sulla dynamique dell'electron, che basa praticamente la teoria elettromagnetica e la pubblica sui rendiconti del Circolo Matematico di Palermo. Quando Volterra pubblica il suo modello di genetica delle popolazioni, Darcy Thompson, lo pubblica in italiano e in francese, Darcy Thompson, che era l'editor di Nature, gli scrive una lettera dicendo: caro professor Volterra, ne fa un estratto da pubblicare su Nature per i pochi scienziati americani che non conoscono l'italiano. Cioè una cosa sorprendente. E la cosa incredibile è che la riflessione sulla scienza, prima e seconda guerra mondiale, veniva fatta soprattutto dagli scienziati. C'era Campbell in Inghilterra, Bridgman in Stati Uniti d'America, Poincaré, Meyerson, ma anche Bernard prima in Francia, Volterra e Enriquez in Italia, Hertz, Helmholtz, Mach, eccetera, eccetera. Adesso abbiamo non soltanto chi fa la riflessione sulla scienza, che molte volte non fa scienza, ma abbiamo anche una diversa percezione da parte della società di che cosa sia scienza. Ad esempio, noi in Italia abbiamo l'idea che la discussione su che cosa sia scienza abbia come tutelare Popper, cioè tutti quanti sono sotto questa coltre popperiana. In realtà la discussione a livello internazionale su Popper è finita nel 1970-75, quindi abbiamo anche non soltanto un modo di fare scienza che è ancorato al contesto sociale e non potrebbe essere diverso, anche da un punto di vista del finanziamento. Prima si parlava del lavoro incredibile che è stato fatto per creare i vaccini sul Covid. A un certo momento tutti i soldi sono convogliati là, tutti quanti i soldi pubblici e molti soldi privati. Molti soldi che erano destinati alla ricerca sul cancro sono stati portati in ambito di studio dei vaccini. Molti laboratori di biologia molecolare, di oncologia molecolare sono diventati dei laboratori di studio sul vaccino. Quindi effettivamente c'è la cosa totalmente diversa e totalmente nuova forse adesso, o totalmente nuova non direi nemmeno, ma comunque nuova, è legata al fatto di una sorta di misinterpretazione di che cosa sia scienza che è collettiva.
Mentre sicuramente negli anni 50, negli anni 40, negli anni 30 vi era una maggior fiducia nei confronti dello scienziato, nei confronti del medico soprattutto. Adesso questa è venuta a cadere anche perché vi è questo desiderio di emulare il protagonista di 8 e mezzo di Fellini, il quale come motto iconico io non so nulla ma voglio dirlo lo stesso. E questo qua è incredibile quando tu ti trovi a discutere con persone le quali non sanno nulla dell'argomento, però vogliono dire la loro perché Ogni tanto ho questa impressione quando discuto con i nostri politici. Ieri citavo questa cosa qui e tutti dicono siamo in democrazia e quindi abbiamo il diritto di parlare. Ora, questo signore che si chiamava Clistene, nel 400 a.C., ha inventato una parolina che si chiama isegoria. Isegoria è il diritto di tutti di parlare in ambito democratico. E questo è vero. Però questi dannatissimi greci, che non erano affatto scemi, una volta nell'Agorà il presidente, il chair, quello che sei tu dell'epoca, dice c'è nessuno dei cittadini ateniesi che vuole parlare intorno al fatto che stiamo lottando contro i persiani. Uno alza la mano, si chiamava Licide, e dice vorrei parlare io. E dice benissimo, siamo in democrazia, c'è l'isegoria, il diritto di parlare. E dice delle stupidaggini, parla a vanvera, non sa chi siano i persiani, non sa come si fa la guerra ai persiani, non sa la complessità della trattativa e parla lo stesso. L'esito lo hanno lapidato. Dopo io vi do spazio, noi non lapidiamo. Noi non lapidiamo. Però è sintomatico che coloro che costruiscono la democrazia differenzino l'isegoria, cioè il diritto di tutti di parlare, dalla parresia, cioè dal parlare a vanvera. E la democrazia non è caratterizzata dalla parresia e soprattutto il dibattito democratico sulla scienza non può essere caratterizzato dalla parresia. Michele prima parlava di questo tentativo di fermare l'intelligenza artificiale. Ora, ma chi cavolo conosce, chi cavolo ha mai costruito un modello statistico? Perché il machine learning non è altro che sono modelli statistici. Chi cavolo ha mai fatto un modello statistico per poter dire sì, effettivamente bisogna fermarli? Chi mai ha pensato che il deep learning non è altro che un'iterazione di un certo passaggio statistico? Cioè, molte volte parliamo senza sapere perché il nome non ci piace, soprattutto perché abbiamo bisogno di visibilità, cosa che è accaduto anche agli scienziati in televisione quando hanno avuto il loro momento di fama grazie al Covid. Guido, volevi intervenire? Sì, intanto Giovanni Boniolo vi ha suggerito, avrete visto, un modo per esprimere il vostro scontento se non siete soddisfatti della chiacchierata che stiamo facendo. Sì, mi auguro che non lo prendiate troppo alla lettera o troppo immediatamente. Ma volevo dire qualcosa a proposito del disinteresse, no? Perché c'è un problema che nasce nel momento in cui la scienza diventa big science, cioè diventa qualcosa che può produrre grandi profitti e che richiede grandi investimenti. Allora, tipicamente chi garantisce della onestà del processo scientifico è il ricercatore stesso, che va lungo tutti quanti i passaggi necessari e garantisce che li ha fatti lui. Oggi, nella sperimentazione biomedica e clinica, i cosiddetti test clinici sono diventati così costosi che nessuna università da sola se li può più permettere. I test clinici vuol dire che una volta che avete sviluppato una nuova terapia o un nuovo farmaco, prima fate dei test su animali da laboratorio, ma poi a un certo punto passate a farlo su un certo numero di volontari. Che cosa succede allora? Che chi può permettersi di investire nelle enormi spese necessarie, perché questi test vanno fatti rispettando dei criteri rigorosissimi, sono delle ditte private. E le ditte private che fanno i test clinici dipendono in maniera cruciale dal successo di questi test clinici per la loro sopravvivenza, cioè se il test va male, la stessa ditta andrà male. Qui secondo me si sta realizzando un cortocircuito che io non saprei come spezzare, perché c'è un coacervo di interessi che finiscono insieme e sono i costi stessi della ricerca che impediscono in questo momento di trovare una soluzione. Grazie, poi riprenderemo il tema del rapporto scienza-potere economico e tutte queste implicazioni. Però prima di arrivare a questo aspetto volevo
tornare al rapporto fra scienza e potere e discutere in particolare del rapporto che la scienza ha da un lato col potere politico, dall'altro con quello giudiziario. Gilberto, tu come vedi il rapporto fra potere politico e scienza? Cioè come possono gli organi del sistema legislativo riuscire a recepire gli avanzamenti scientifici e utilizzarli per poi avere avanzamento sociale ed economico nel Paese? Tu credi che l'Italia possa migliorare sotto questo aspetto? E se sì, da dove pensi che nascano i problemi? Da un problema della classe politica o da una mancanza di autorevolezza delle istituzioni scientifiche? O forse dal fatto che l'Italia molti anni fa ha preso una strana decisione, ha deciso di adottare un modello di sviluppo che non prevedeva l'utilizzo della ricerca e della scienza come invece hanno fatto altri paesi? Beh, sì, hai ragione, insomma. Ora, io penso che lo scenario sia sempre, come dire, geograficamente, quando parliamo di questi problemi, sia geograficamente, come dire, caratterizzato, cioè nel senso che se parliamo di rapporti tra potere politico e scienza in Gran Bretagna, piuttosto che in Finlandia, piuttosto che negli Stati Uniti o in Australia e Nuova Zelanda, è una realtà completamente diversa da quello che appunto accade in Italia. In Italia non saprei dire se sono state fatte delle scelte, però in Italia sappiamo bene che agli inizi degli anni 60 esistevano delle realtà accademiche, anche industriali, che sviluppavano importanti innovazioni che andavano dal computer, che riguardavano la biologia molecolare, l'intenzione di creare all'ICB di Napoli una scuola di biologia molecolare finanziata da un'università californiana, scuole di dottorato in genetica che hanno formato praticamente tutti, forse no, tu sei troppo giovane, insomma praticamente tutti i genetisti italiani che sono andati in cattedra, poi venivano fuori dalla scuola di Adriano Buzzati Traverso. Insomma, a un certo punto queste esperienze, incluso Ippolito e la ricerca sul nucleare, sono state chiuse, così come è stato chiuso il lavoro di Ernst Schein e di una serie di farmacologi all'Istituto Superiore di Sanità, mettendo temporaneamente in carcere o agli arresti domiciliari il direttore, il presidente dell'Istituto Superiore di Sanità del tempo. Ippolito, anche lui è stato, è stato diventato obiettivo dei magistrati perché il suo progetto in nucleare non piaceva all'allora quasi presidente della Repubblica Saragat. Buzzati Traverso a un certo punto ha sbattuto la porta, se n'è andato a Parigi e li ha mandati tutti a quel paese. Insomma, lì c'erano degli elementi in cui l'Italia tentava di aprirsi una strada con investimenti anche americani e anche con iniziative formative che portavano, che si basavano sulla scienza, ma tutto questo è stato bloccato dalla politica. Dopodiché i professori universitari hanno finito di fare il peggio perché hanno sostanzialmente cominciato a negoziare politicamente i vari finanziamenti o le elemosine che venivano date per la ricerca, e noi siamo oggi in questo tipo di situazione, in una situazione dove io non vedo via d'uscita, perché le situazioni in cui ci si trova, potrebbero essere eventualmente corrette se non ci fosse un interesse a che siano come sono. In realtà sono così per tutta una serie di ragioni. Noi non dobbiamo dimenticare, in Italia noi siamo al settimo posto, se non ricordo male, per numero di scienziati, o meglio di scienziati e ingegneri insieme. Ne abbiamo meno di 1 milione. Ovviamente la Polonia ne ha più di noi e l'Olanda, che ha 1/3 dei nostri abitanti, ne ha praticamente quanti noi. Quindi non è che questo numero di scienziati siano significativi dal punto di vista del voto politico
noi non pensiamo mai, tra l'altro, che a livello globale e mondiale, insomma, quanti sono gli scienziati nel mondo? Lo sapete dire quanti sono? Sono stati calcolati dall'American Association for the Advancement of Science e sono quelli scienziati che fanno ricerca a tempo pieno intorno ai 10-11 milioni e quelli che insegnano anche scienze intorno a 25 milioni. Quindi su una popolazione generale di 8 miliardi di abitanti. Io ho qualche perplessità, cioè io penso che noi dovremmo cercare di creare delle sorte di cordoni sanitari a protezione della scienza in qualche maniera, perché diciamo sono possibili alcuni tsunami o alcuni fenomeni che possono cancellare anche aspetti importanti della scienza e della ricerca nel momento in cui il potere a chi è al potere politicamente certe cose non vanno bene o conviene invece farne altre e le valutazioni non saranno basate più tanto sulla competizione, perché noi sappiamo qual è la scienza, cioè non è che è tanto difficile stabilire qual è la scienza, insomma basta leggere le riviste peer review e vedere un po' di commenti e capire un po' come va il dibattito su una questione piuttosto che un'altra, ma ovviamente le persone poi si basano su invece quello che esce sul Corriere della Sera, per dirla bene, insomma, o su qualunque altro quotidiano che racconta una versione edulcorata, magari raccontata al giornalista dello scienziato il quale vuole apparire o fa risultare, diciamo, che ha fatto qualche opzione, insomma, qualche cosa da vendere o che gli può far guadagnare una qualche visibilità. Insomma, io lo scenario italiano lo vedo in modo molto negativo e poi, insomma, tu sai bene l'ambito, insomma, poi in alcuni ambiti dove prevale un'ideologia ridicola come quella, diciamo, della ricerca agroalimentare, insomma, siamo veramente alla demenzialità totale. Grazie. Guido, sempre restando su questo tema, in Italia i problemi non sono solo fra scienza e potere politico, sono anche fra scienza e potere giudiziario e poi c'è questo cortocircuito fra potere politico e potere giudiziario e abbiamo avuto tanti esempi, purtroppo, forse più di tanti altri paesi che consideriamo essere sviluppati tanto quanto il nostro. Quindi quali sono i pericoli che corriamo quando il potere mette da parte il parere scientifico e segue altre strade, pensando ad esempio ad alcuni dei casi più eclatanti? Sì, no, ma corriamo il pericolo di prendere delle decisioni sbagliate e poi di pagarne le conseguenze. Io ho come la sensazione che un nuovo problema incomba legato alla gestione della fauna in Trentino, no? legato agli orsi, perché vedo che il dibattito si sta sviluppando in una maniera che secondo me è poco produttiva, ma a questo magari torno tra un attimo. Io credo che il problema qua sia il fatto che non c'è un referente scientifico chiaro né per il governo, mentre negli altri paesi, in Inghilterra addirittura un premio Nobel, né per le amministrazioni locali né per i magistrati. E quindi quando sorge un problema che va affrontato in termini scientifici, si ricorre all'improvvisazione e si ricorre a delle consulenze che a volte possono essere competenti oppure no. E alla fine l'ultima parola spetta a un magistrato che può essere o non essere in grado di distinguere un parere competente da un parere incompetente. Vi ricordo una storia che è stata molto dolorosa, ma su cui insomma ho perso un po' di tempo, la famosa storia della xylella in Puglia, non so se ve la ricordate. Nel 2010, se non sbaglio, si diffonde questo batterio, che è un batterio che attacca varie piante, ma nell'ulivo provoca un essiccamento totale e uccide la pianta. Oggi sappiamo che è arrivato dalla Costa Rica, all'epoca non lo si sapeva, e colpisce gli ulivi del Salento. E allora sia l'Accademia dei Lincei, in mancanza di un referente ufficiale che dica che cosa si debba fare, sia l'Accademia dei Lincei, sia un genetista, un botanico dell'Università di Bari, dicono guardate che l'unica cosa da fare è tagliare gli ulivi in un range di 100 metri rispetto alle piante colpite, perché questa è la distanza che riescono a coprire gli insetti che trasmettono questo batterio. E così si ferma l'infezione. E lì succede di tutto, si crea una associazione
degli amici dell'ulivo, come se quelli che li volevano abbattere fossero i nemici dell'ulivo, la gente si incatena alle piante e a un certo punto interviene la magistratura che impedisce l'abbattimento delle piante in questo ambito. Ora, 100 metri sono tanti, dentro c'era qualche migliaio di piante. La conseguenza di questo mancato abbattimento è non solo che tutte queste piante a cui la gente si incatenava sono morte, ma ci sono stati milioni di piante che sono morte. E questa cosa che stava in provincia di Lecce, nel sud, adesso riguarda tutta la provincia di Lecce, tutta la provincia di Brindisi, buona parte di quella di Taranto e il sud della provincia di Bari. L'Unione Europea ci ha multati per non aver messo in pratica i buoni consigli di chi ne sapeva qualcosa, ma dal punto di vista legale non è stato fatto nessun errore, la procedura è stata pienamente corretta, semplicemente la decisione finale è arrivata in mano degli incompetenti. Io su questo credo che quello che si possa fare è avere dei rapporti più espliciti tra potere giudiziario, potere esecutivo e la scienza, dare delle responsabilità in modo che ci siano delle figure ufficiali di riferimento e poi si segua quello che queste figure dicono. E i casi sono però parecchi. Per esempio, altra cosa che mi viene in mente adesso, proprio qui vicino a Trieste, un giudice ha innovato la giurisprudenza mondiale applicando per la prima volta a un reo di omicidio volontario premeditato, che si chiama Bayut, è un cittadino italiano di origine algerina, le attenuanti genetiche, non generiche, genetiche con la T. Da anni negli Stati Uniti d'America, negli altri paesi, alcuni avvocati di difesa sostengono che si debbano fare dei test genetici ai loro patrocinati perché ci sarebbero dei geni che ispirano il comportamento criminale. E la risposta di tutti i giudici del mondo, tranne questo giudice di Trieste, finora è sempre stata che non ci sono prove che questo sia così. Ci sono delle vaghe indicazioni che non sono mai state verificate. Questo giudice di Trieste ha scelto 2 periti incompetenti che gli hanno certificato che questo Bayut, adesso lo dico, farò ridere solo Michele, era omozigote per un gene del cromosoma X, per cui aveva una copia sola di questo gene, cioè un errore da non passare l'esame di genetica al secondo anno di biologia, e questo signore si è preso 1 anno in meno di galera. Io naturalmente non è che voglia che Bayou passi 1 anno in più nelle carceri, ma per dire che ci sono dei risultati di queste improvvisazioni che fanno anche un poco ridere. E penso che la soluzione da cercare sia quella di attribuire delle responsabilità specifiche, però dire, insomma, per quanto riguarda certi temi, nei tribunali italiani bisogna fare riferimento a un certo gruppo di esperti che poi verranno scelti con il metodo democratico, altrimenti non se ne esce. Grazie. Giovanni, sicuramente negli anni più recenti il rapporto fra poteri di vario tipo e scienza è stato influenzato dai mezzi di comunicazione in maniera decisiva, soprattutto con lo sviluppo dell'era digitale, la rapida diffusione delle informazioni in maniera incontrollata, le fake news. Quali pensi possano essere i pericoli che derivano da tutto ciò? Se ci sono pericoli. Se ci sono pericoli. Tra altre cose mi chiedo se non solo sono morti gli ulivi dopo che è arrivata la Xylella, ma se sono morti anche coloro che si sono incatenati. La Xylella non uccide gli stupidi. Sì. Non uccide Un inciso prima di lasciare la parola a Giovanni: ricordo che quello che si era proposto di fare sugli ulivi non è né più né meno quello che si è fatto con il Covid, cioè se tu hai un patogeno e hai un'epidemia, isoli le persone o isoli le piante. Non era niente di straordinario, proprio buon senso. C'è questo meraviglioso libro di Pamuk, Le notti della peste, in cui racconta l'epidemia di peste in un'isola turca, e tutte le siamo intorno al 1900 e qualcosa, e tutte le dinamiche che abbiamo incontrato adesso sono da lui raccontate in maniera narrativa e meravigliosa in questo libro. Quanto diceva Michele, anche correlandomi a quanto diceva poi Guido, in realtà c'è un saggetto degli anni 50 di un signore che si chiamava Kelsen, il quale si chiama Science and Politics, scienza e politica, e lui diceva: state attenti che esiste la politica della scienza, e cioè un modo corretto di indirizzare i fondi su certa ricerca invece che un'altra, ed esiste la politicizzazione della scienza, e cioè un uso errato della scienza o della pseudoscienza a scopi politici.
E una cosa importante è che la Comunità Europea ha molto a cuore questo tema qua. Tant'è vero che ha fatto una commissione che si chiama Joint Research Center, e questo Joint Research Center ha il compito di fornire aiuto, di fornire conoscenza alle decisioni della Commissione Europea e ai governi della Comunità Europea. Cioè esiste un organismo europeo che è deputato a fare questo. Non solo, esiste anche una rete tra tutti i gruppi di scienziati che collaborano con i parlamenti di certe nazioni europee. Il primo è stato fatto in Gran Bretagna prima della Seconda Guerra Mondiale, cioè all'interno del Parlamento vi era un gruppo di scienziati i quali fornivano consulenza per questioni scientificamente sensibili, in modo che il politico potesse averne competenza e poi decidere di conseguenza. E ci sono questi all'interno di parlamenti della Comunità Europea, ce n'è in Spagna, ce n'è in Francia, eccetera, eccetera. L'unico paese dove non c'è è l'Italia. Si discute da una quindicina di anni se fare un gruppo di esperti che possono dare consulenze scientifiche ai politici. Si è preferito di no, ben consapevoli del fatto che si è arrivato a un punto in cui i nostri parlamentari sostengono che esistono le scie chimiche, che hanno messo dentro il vaccino il chip di Bill Gates, che la biodinamica funziona in ambito... E tutto questo viene amplificato, ovviamente, da un punto di vista soprattutto dell'uso dei social, dove non vi è nessun controllo. Il grosso problema non è soltanto il controllo delle fake news in ambito scientifico, ma il grosso problema è come gestire uno strumento che è devastante da un punto di vista dell'impatto sociale, che può distruggere le persone, non soltanto coloro che hanno competenze scientifiche, ma che può essere oggetto qualunque persona poi del discredito pubblico, e questo è uno dei problemi della tecnologia che abbiamo, che è una tecnologia che è di fondamentale importanza, perché adesso noi, chiunque, a differenza di 30, 40, 50, 100 anni fa, ha la possibilità attraverso la rete di accedere all'informazione, cioè a notizie vere intorno. Il grosso problema è sapere qual è l'informazione dalla notizia falsa, e questo qua è una cosa non banale, perché per saper distinguere tra informazione e notizia falsa tu devi avere della conoscenza, anche della conoscenza in ambito di metodo, in ambito di strumento, che ti permetta di farlo. Cioè, ad esempio, per avere una qualche competenza intorno a quello che va in televisione e parla di scienza o di pseudoscienza, tu devi avere una qualche competenza metodologica su come la scienza funziona, su come la scienza viene fatta, su come la scienza viene controllata. Ritornando sempre al Covid, noi abbiamo avuto un dibattito che è stato allucinante sulla previsione della pandemia. Il grosso problema però non era che vi sono esperti che hanno previsioni diverse, ma il grosso problema è che se tu applichi un modello diverso allo stesso insieme di dati, ovviamente hai una predizione diversa. Quindi il problema non era discutere sulla previsione, ma era discutere sul modello che ti permetteva la precisione. Ma per passare a una competenza di questo genere qua, ti tocca studiare. Ed è durissimo studiare, è molto più facile vivere senza studiare. Si è perso la dimensione dell'importanza dello studio, ma non per avere una laurea. Si è perso la dimensione dell'importanza dello studio per poter vivere bene, per poter capire che cos'è fake news, per poter capire che cos'è informazione e quindi per avere una qualità della vita migliore. C'è stato il caso del bimbo di 3 anni. Cosa fa? Plaudete il vizio e deridete la virtù? C'è stato il caso del bimbo di 3 anni che aveva un'otite ed era nelle Marche. Mamma e papà, fiduciosi nella medicina omeopatica, hanno portato dal loro medico di fiducia, che era un omeopata, il quale gli ha dato una medicina,
una roba omeopatica, il bimbo è morto. Giustamente il medico gli hanno dato 5 anni di galera e 3 anni ai genitori. Ma il capire che se tu avessi avuto la conoscenza sufficiente per sapere che un antibiotico fa meglio di una medicina omeopatica, tuo figlio sarebbe vivo. Quindi avere conoscenza, una conoscenza basilare, ti permette di risolvere certi problemi, ti permette di capire che non esiste, come molti che vanno in televisione dicono, io ricordo quando Di Bella andò in televisione, il quale diceva c'è un complotto catto-massonico plutarchico delle lobby ebraiche contro, che mi impediscono di pubblicare a livello internazionale. Non è vero. Se tu pubblichi qualunque cosa tu voglia, se funziona. E poi ci sono dei referì, cioè degli arbitri che fanno parte della comunità del tuo sapere, che valuta i tuoi lavori. Possono sbagliare, certo che possono sbagliare. Hanno sbagliato nel caso di Wakefield, hanno sbagliato nel caso di Benveniste, hanno sbagliato. Poi sono casi storici, perché sono uomini e possono sbagliare, ma dopo vi è la possibilità che la comunità stessa scientifica vada a correggere quello. E questo qua, l'uomo della strada, la donna della strada, e cioè io, non sia uomo sia donna, perché sennò cioè deve avere una consapevolezza di questo, che esiste una differenza tra il pubblicare su una rivista della parrocchia e pubblicare su Nature, ma non perché ciò che ci sia su Nature sia vero, o perché sia sempre corretto, ma perché è molto probabile che un lavoro pubblicato lì sia più corretto di un lavoro pubblicato nella rivista di casa tua, dove non hai controllo da parte di nessuno. Adesso tutti pubblicano libri di narrativa, di poesia. Io dirigo un'accademia a Rovigo e mi vengono decine e decine di persone che mi dicono di presentare il loro libro, che però è stato pubblicato in proprio, che raccontano la poesia loro, ma ha un valore. Cioè, almeno esiste, nelle case editrici tu hai un processo relazionale che valutano quello che tu hai fatto. È lo stesso in ambito scientifico, ma non lo stesso in ambito scientifico, lo stesso in ambito filosofico. Anche in ambito filosofico esiste un ranking di riviste e non tutti coloro che parlano di filosofia dicono delle cose che sono sensate. O in ambito di sociologia. Una delle prime domande che colui che guarda la televisione, colui che legge un giornale, che legge un social dovrebbe farsi è: qual è la sorgente di questa notizia? Perché la sorgente non ti dice che quella sia notizia falsa o notizia vera, però ti permette di capire che c'è un processo lungo il quale questa notizia è stata valutata. Un social è la follia, ed è giusto che sia una follia, ma il grosso problema è il controllo, e non è il controllo per noi adulti, perché noi adulti possiamo morire senza nessun problema, io sono liberale, ognuno può morire della volta che vuole, ma è un problema per i figli, i quali hanno la capacità e la possibilità di andare, non più con Facebook perché ormai è obsoleto, ma con Instagram, con TikTok, con altre cose, ad accedere a una pseudo conoscenza che gli rovina la vita. Sì, questo tema dell'importanza di dotare le persone di strumenti che gli permettano di comprendere diventa ancora più attuale con lo sviluppo dei sistemi di intelligenza artificiale stile large language models, perché dovremo educare le persone a porre le domande in maniera corretta, certo. B, a capire una volta che ottengono la risposta se la risposta è quella corretta oppure no, perché non dobbiamo dimenticarci che non è che siano sistemi infallibili, si basano su quello che già esiste. Se quello che già esiste e che hanno preso non è corretto, la risposta che ci daranno sarà incorretta, e quindi dovremo mettere le persone, a partire dai giovani, nelle condizioni di riuscire a comprendere quando la risposta è corretta oppure no, perché sennò andremo incontro a problemi estremamente gravi. Per questo qua, permettimi di dire, ai licei, nelle scuole, invece di insegnargli trigonometria, insegniamo il calcolo delle probabilità e statistica, che è una cosa fondamentale nel mondo di adesso. Vai, scusa. Niente. Guido, volevo, da parte tua in quanto genetista, un breve commento su una parte della genetica che sicuramente non
ci fa piacere come genetisti, ma che è stata sviluppata in un determinato contesto storico e che viene fuori da un rapporto fra scienza e potere, ossia la questione delle politiche eugenetiche. C'è qualcosa che possiamo imparare da quello? Io spero che impareremo tanto. Politiche eugenetiche vuol dire che negli anni 20, negli anni 30 si comincia a ragionare dicendo ma noi da cani bastardi, incrociandoli per bene, impedendo che quelli con le caratteristiche peggiori si riproducessero, abbiamo ottenuto delle razze pure che ci piacciono molto. Perché non farlo anche con l'uomo? E sono impostazioni scientifiche e politiche, perché naturalmente impedire alle persone di riprodursi richiede l'esercizio di un potere, sviluppate prima in Inghilterra, prima di tutto nel mondo anglosassone, hanno avuto un grande successo in Scandinavia e sono state applicate poi, come sapete, durante il nazismo. Sono durate a lungo. Sapete quando è stata l'ultima volta che un giudice europeo ha sentenziato la castrazione chimica di un imputato? E dove? È stato in Svezia negli anni 70. Quindi negli anni 70 in Svezia ancora si pensava che per impedire che certe caratteristiche negative si diffondessero nella società si potevano castrare le persone. E naturalmente il punto alto di queste politiche eugenetiche è stato la Shoah, è stato il tentativo di liberare l'Europa dagli zingari, dagli ebrei e da altre comunità ritenute indesiderate. Dal punto di vista scientifico quello che non funziona è che facendo una botta di calcoli, credetemi vi risparmio la matematica, si può dimostrare che perché queste politiche abbiano un effetto, perché effettivamente si depuri la popolazione dai geni che fanno male e che inducono al male, qualunque cosa essi siano questi geni, e non li abbiamo mai identificati tra l'altro, bisognerebbe perseguire queste politiche per almeno 5, probabilmente 10.000 anni. E quindi dare una stabilità istituzionale che duri come da adesso. Che duri come i nostri governi, circa. Sì, come i nostri governi, più o meno come i nostri governi. Però una cattiva scienza può produrre risultati molto concreti, sapete tutti quanti delle leggi razziali. Io sono costretto addirittura a parlare bene del regime fascista per un attimo, però, perché una cosa che colpisce nel razzismo fascista rispetto al razzismo di adesso è che quando si decide di lanciare le leggi razziali, il governo convoca lo Stato Maggiore della scienza fascista, le persone più famose nell'accademia, e pubblica una rivista che si chiama La difesa della razza, il cui scopo è fare in modo che si diffonda nella società promulgata dagli scienziati una mentalità per cui le leggi razziali, la discriminazione dei cittadini italiani di razza ebrea, ma anche di 10 milioni di somali, abissini, eritrei, libici che erano sotto l'occupazione militare italiana, queste discriminazioni vengono accettate dalla società. C'è un rispetto in tutto questo, in questo processo perverso, delle competenze, cioè il tentativo di dire vi convinceremo tramite l'utilizzo degli argomenti più razionali possibili. Erano inconsistenti dal punto di vista scientifico, ma avevano mobilitato tutti quelli più autorevoli. Oggi questa autorevolezza non serve più. Gli slogan di adesso, no? Padroni a casa nostra, prima gli italiani, non si basano su un'analisi scientifica peraltro sballata come quella, ma comunque che aveva una sua dignità, fanno appello più alle viscere delle persone. Io ho come la sensazione che questo non sia un progresso. Grazie. Vorrei chiudere parlando con Gilberto e con Giovanni dei rapporti fra scienza e potere economico, a cui abbiamo già accennato. Una cosa che a me colpisce è che quando affrontiamo questo argomento in Italia c'è un'enorme attenzione e anche paura sul lato dell'influenza che i grandi potentati economici possono avere nell'indirizzare la scienza. E invece ho l'impressione che ci sia molta meno consapevolezza in Italia del fatto che negli ultimi 80 anni gli avanzamenti scientifici hanno creato potere economico, perché oggi i grandi paesi si definiscono anche e soprattutto in base alla loro capacità di creare conoscenza scientifica. Questo ha origine con la Seconda Guerra Mondiale e con una scelta politica molto precisa che fu consigliata a Truman
da Vannevar Bush, che era quello che in tempo di guerra aveva guidato l'Office of Scientific Research and Development, e Bush dice a Truman: la scienza sarà la leva principale dello sviluppo americano e dobbiamo dare agli scienziati che lavorano nelle università la capacità di avere risorse finanziarie umane praticamente illimitate perché possano effettuare ricerca sia applicata che di base. Questa fu una scelta strategica e decisamente politica, ed è stata la scelta che ha fatto sì che negli ultimi 80 anni gli Stati Uniti siano stati la massima potenza militare e anche il paese guida per quello che riguarda sviluppo tecnologico e economico. Ma è un concetto che non è solo degli Stati Uniti, perché l'investire in ricerca di tutti i tipi, inclusa la ricerca di base, è stata anche la scelta seguita in tempi molto più recenti dalla Cina, che non so quanti ne siano al corrente, ma negli ultimi 30 anni ha avuto una parabola in campo scientifico senza precedenti. Sono andati da quasi essere una nullità in campo scientifico a oggi essere, se non il paese numero 1, il paese numero 2 per produzione scientifica, di sapere scientifico. Però sicuramente questa strategia porta con sé una serie di nuovi problemi. Allora volevo sapere da Gilberto e da Giovanni quali possono essere i motivi per cui in Italia ci dimentichiamo di questo secondo aspetto e ci preoccupiamo solo del primo, e poi quali sono le vostre opinioni in merito a quello che è sicuramente un aspetto spinoso, che è quello dell'interazione fra scienziati e capitali privati, perché sicuramente quello che ha caratterizzato gli anni più recenti è stato il fatto che mentre prima la ricerca veniva finanziata quasi solo con capitali pubblici, oggi nella maggior parte dei paesi, non così tanto in Italia, viene finanziata anche e soprattutto con capitali privati. Giovanni? Sì, vi faccio soltanto due esempi per quello che diceva Michele. Io ho lavorato per un po' alla Technische Universität di Monaco, che è l'università della Baviera, e lì hanno una cosa che si chiama Mossbauer Tenure Track, cioè Mossbauer era un fisico che ha intitolato questa Tenure Track. Che cosa fanno? Loro ogni anno bandiscono 6 posti. Questi 6 posti in quali campi? Nei campi di frontiera, di intersezione tra le varie discipline, e chiunque, qualunque giovane che abbia un postdoc da qualche parte può applicare. Vengono scelti i progetti migliori a livello mondiale e a chi vince gli danno 5.000 euro quasi netti al mese per 6 anni, dopodiché gli danno la possibilità di avere il posto da associato, gli danno 3 dottorati e 100.000 euro all'anno per fare ricerca. Allora, il problema è, se la Germania fa questo, se la TUM, la Technische fa questo, si prende i migliori a livello internazionale in qualunque disciplina di frontiera ed è assolutamente non confrontabile, non puoi competere. Però loro che cosa dicono? Investono in quello. Perché sono andato lì alla TUM? Perché loro hanno un altro programma di visiting scientist, research, come volete chiamarli. Loro per alzare il livello delle loro cattedre, cioè del loro insegnamento, reclutano attraverso una call a livello internazionale, dicono noi vogliamo aumentare la qualità scientifica della cattedra, non lo so, di radiologia o di botanica, eccetera, eccetera, diamo un premio di 2 anni o di 5 anni a chiunque voglia venire qui ad alzare il livello, e il fortunato o la fortunata prendono 50-60 mila euro per 2 anni, hanno a disposizione 50-60 mila euro, hanno tutte le spese pagate. Allora, nel budget di un'università, andare a spendere 200.000 euro all'anno per prendersi i migliori ricercatori a livello internazionale è niente.
però hanno una ricaduta di know-how e hanno una ricaduta di reti che è enorme. E questo è capitale pubblico. Faccio un altro esempio. Esiste una società che si chiama Compound, la quale ha alle spalle milioni di dollari, e questa che cosa fa? Prende i giovani dell'MIT, di Harvard, eccetera, eccetera, li paga, per fare l'analisi di progetti di potenziali start-up i cui risultati non siano implementabili nell'arco di 2 anni, ma siano implementabili nell'arco di 10 anni. Cioè non gliene frega niente di una ricerca che può essere implementata l'anno prossimo, perché vogliono investire i milioni di dollari che loro gestiscono su start-up che producono fra 10 anni, e questo è capitale privato. Allora, molte volte sia il capitale pubblico, se viene ben indirizzato, come in Germania, come a livello della Technische, sia capitale privato, come nel caso di questa società. Moderna è nata così, tra le altre cose. Moderna era una startup che aveva soltanto l'idea di lavorare sull'RNA ed è diventata quello che è diventata, hanno vinto. Allora sicuramente vi è una ricerca che è money driven, perché tu non puoi fare ricerca soprattutto a un certo livello se tu non hai il denaro per farlo. E molte volte anche la collocazione del denaro sia pubblico e privato, quello pubblico molte volte è legato a scelte politiche, quello privato sempre è legato a scelte di ricavo, perché è giusto che se uno investe i suoi soldi poi abbia, però può essere anche controproducente, nel senso che tu fai ricerca soltanto, non perché tu vuoi fare ricerca su un certo campo, ma perché tu sai che in quel campo tu hai la possibilità di fare ricerca. Ad esempio, c'è pochissima ricerca nella fisica delle basse temperature, perché nessuno investe là, ho visto che ormai i frigoriferi ce li abbiamo tutti, oppure nessuno investe della ricerca sulle malattie rare, perché le malattie rare, se tu riesci a fare un farmaco, va a curare soltanto poche persone. Sono scelte molte volte positive, molte volte negative. Il problema sempre sta nel capire se quell'investimento pubblico poi ha un risultato importante o se quell'investimento privato ha un risultato importante oppure no. Tu però vai a fare il confronto con l'Italia e ti chiedi dov'è in Italia la Mossbauer Tenure Track? Non esiste, perché un dottorando prende al massimo 1.100 euro e non vengono gli studenti stranieri a prendersi un dottorato in Italia se possono andare in Germania e vengono pagati 3.000 euro, se possono andare a Harvard e vengono pagati 3.000 euro, perché non ha senso, non hai la possibilità di competere. Ma questo comporterebbe che cosa? Una revisione totale della politica della scienza. Significa alzare la percentuale che viene destinata alla scienza. Non basta fare una politica che se tu sei un italiano che va all'estero e rientri hai per 3 o 5 anni una riduzione sulle tasse. Tu devi pagarlo di più, perché sennò non viene. E soprattutto non devi creargli quelle trappole che io dico sempre ai miei studenti: non cadete in queste trappole di continue borse di studio, perché tu arrivi a 40-45 anni con borse di studio, il tuo dipartimento non ha più soldi per darti una borsa di studio o non vogliono più che tu abbia, perché ormai sei obsoleto da un punto di vista mentale e tu sei a spasso. Non hai né la possibilità di andare nell'industria, non hai né la possibilità di andare nella scuola, e che cosa vai a fare? Vai a lavorare in un call center dopo avere una specializzazione enorme. Esiste una revisione totale che bisognerebbe che fosse fatta in Italia. Il grosso problema, chi la fa la revisione? Chiunque abbia esperienza di scuola superiore sa che ogni ministro fa una riforma della scuola superiore. E ci troviamo una scuola superiore così. Abbiamo avuto una riforma delle università col 3+2. Prima avevamo i migliori ingegneri. Per fare ingegneria tu dovevi fare i primi 2 anni fisica 1, fisica 2, analisi 1, analisi 2, metodi matematici, geometria, meccanica razionale. E avevamo degli ingegneri che avevano una formazione formale incredibile. Se tu volevi fare fisica, i primi 2 anni studiavi solo quello.
e dopo ti specializzavi, magari erano 4 anni invece che 5, avevi dei fisici con delle basi incredibili, avevi degli umanisti, avevi un filosofo, e vi dico questo poi taccio, io insegno filosofia a medicina, io faccio il filosofo della scienza. Un giorno mi chiedono di insegnare filosofia anche ai filosofi. Allora vado là il primo giorno e gli dico: ma voi che cosa avete letto? Avete letto Kant? No. Avete letto Platone? No. Avete letto Aristotele? No. Ma chi avete letto? Allora uno studente timidamente alza la mano e mi dice: guardi professore, io ho letto Martin. Allora io penso, dico: Martin chi? Non conosco, conosco uno che si chiama Martin Heidegger, però Martin era il nome, non penso che questo studente mi dica: dico, ma scusi, che filosofo è Martin? Mi fa: non è un filosofo, è quello che ha scritto Il Trono di Spade. L'ho guardato, gli ho detto: per voi sono troppo, vado via, e non ho più insegnato là. Perché se questa è l'università e gli studenti che mi trovo davanti, infatti vado in pensione l'1 novembre, non ho più voglia. Per cui veramente ci sarebbe da ripensare alla situazione italiana in ambito. Grazie Giovanni, perché un aspetto fondamentale che tu hai ricordato ancora una volta è che quando pensiamo agli investimenti nella scienza e nella ricerca, spesso pensiamo a macchinari, strumenti, invece l'investimento più importante è nelle persone, ed è anche la cosa più difficile da riuscire a ottenere, perché se le persone più brave hanno altre opportunità finiamo col perderle, e questa è la storia dell'Italia. Gilberto, un commento da parte tua su questo tema, cercando di essere breve perché adesso dobbiamo anche ricevere qualche domanda dal pubblico. Allora, io vado subito alla domanda iniziale che tu hai fatto, cioè perché esiste questa, diciamo, indifferenza o addirittura fastidio verso il capitale privato rispetto a eventualmente investimenti pubblici. Vabbè, io penso che in Italia questo dipende dalla tradizione culturale, che se i ragazzi in famiglia sentono solo dire che il capitale privato, che il privato è brutto, è moralmente, diciamo, invischiato di interessi, punta al denaro, eccetera, non avranno poi un grande interesse a spostarsi in quella direzione. Però ti voglio segnalare che una quindicina di anni fa è uscito un libro che ha provato a rispondere alla domanda che tu hai fatto, cioè è vero che i venture capitalist o gli scienziati cioè gli scienziati che fanno i venture capitalist e che comunque i ricercatori che lavorano in ambito privato sono, diciamo, meno eticamente affidabili degli altri. Questo libro l'ha scritto lo storico della scienza di Harvard, che si è posto questa domanda e l'ha studiata a partire dai primi del Novecento fino a Craig Venter. La conclusione a cui è arrivato è abbastanza incredibile. E ha detto, e la sua tesi è che gli scienziati, quando entrano in laboratori privati, finanziati da privati, eccetera, sono loro a portare i loro criteri e la loro etica dentro quei laboratori, piuttosto che esserne negativamente influenzati. Certo, ci sono anche stati dei casi, diciamo, che hanno visto abusi, ma rispetto alla quantità di investimenti privati dopo il caso di Vannevar Bush che tu hai citato prima, che è stato, diciamo, praticamente in 20 anni il finanziamento privato negli Stati Uniti ha superato il finanziamento pubblico alla ricerca. Beh, insomma, invece dentro al finanziamento privato si è diffusa, come sostiene Shapin, un tipo di etica, un'etica della responsabilità basata in buona parte sulla visione weberiana, che appunto non ha minimamente invece visto alcuna corruzione diciamo, di quelli che sono i valori fondanti della scienza. Grazie. Prima di chiudere, direi che è tempo per sentire se ci sono domande. Spero che nessuno sia intimorito dalla vicenda della lapidazione, non preoccupatevi. Siamo noi che dobbiamo essere intimoriti, non loro. E spero che voi non agiate in quel modo verso di noi. Direi che se qualcuno ha qualche domanda, questo è il momento per farla. O adesso o mai più. Esatto. O adesso. Come durante il matrimonio. O taccia per sempre.
Nessuno vuole intervenire. Direi che se non abbiamo interventi dal pubblico, io volevo chiudere citando una cosa che ha scritto Pietro Greco, che è stato un maestro del giornalismo scientifico italiano e che fra l'altro è stato il creatore del Master di Comunicazione della Scienza alla Sissa, che ha formato quel numero purtroppo limitato di giornalisti scientifici che abbiamo in Italia e che svolgono un ruolo fondamentale. Lui in un suo scritto aveva definito quello che lui considerava il triangolo ottimale in quella che lui chiamava l'era post-accademica. Questa definizione di era post-accademica veniva da un altro storico della scienza che si chiama John Ziman. E il triangolo aveva questi tre elementi: ricercatori che aprono volentieri le porte e le finestre della loro torre d'avorio, politici che riconoscono il valore della scienza e la complessità del governo della società tecnoscientifica, e infine cittadini che riconoscono il valore primario della cultura scientifica per lo sviluppo civile ed economico della società. Un ultimo commento da ciascuno di voi. Io trovo che in Italia ci sia tanto da lavorare su ciascuno di questi tre aspetti. Non voglio dire su quale c'è da lavorare di più, su quale c'è da lavorare di meno. Spero che questo dibattito abbia in qualche modo aiutato a chiudere questo triangolo, ma credo che ci sia tanto da fare esattamente andando in quella direzione. Cosa ne pensate? Sono d'accordo con te. Speriamo bene. Gilberto, sei d'accordo? No, io sono pessimista perché noi non consideriamo che in Italia... No, scusate, ma voi li leggete i dati OCSE? In Italia il 50% degli adulti tra 16 e 65 anni è funzionalmente analfabeta, punto. Non so, possiamo anche far finta di niente. Gli ultimi dati PISA dimostrano che c'è un aumento esponenziale dell'isolamento e della depressione dei ragazzi a scuola, non a casa fuori, a scuola. Io francamente, se mi guardo in giro e guardo un po' di ricerca empirica su queste cose, non è che riesco a essere così tanto ottimista. Poi è ovvio, anch'io vado in pensione tra poco, per fortuna, e continuerò a divertirmi con le mie cose, però anch'io per questi ragazzi, quando leggo i dati dei CDC di Atlanta, che mi dicono che il 53% delle ragazze negli Stati Uniti dice che non vede alcun futuro e il 33% dice che, pensa spesso al suicidio, e non è che sono dati presi, da un sondaggio qualsiasi, da fatti dai CDC di Atlanta. Io francamente penso che qualche cosa bisognerebbe fare, non si riuscirà a fare nulla e dovremo soltanto aspettare, dovremo soltanto attraversare il deserto e vedere come ne verranno fuori. Io fortunatamente ne sono già venuto fuori. Grazie Gilberto, grazie al pubblico, grazie a Giovanni, grazie a Guido e saluti a tutti. Grazie a tutti voi. Grazie, arrivederci.